Ecco qua, gli diamo i due pezzi a Salvatore per togliere le coperture E ora lui ci domanda a cosa servono? Come si useranno? Vediamo, vediamo ancora, vediamo Grande Salvatore! No, no! Non la togliere Fala uscire, falla uscire La valvola, eh Togli la valvola, amore La massa, capo? Sì, sì Brava, devi uscire qui, ti dà una nuova data No, non c'è sfida niente Tiro! Aspetta, aspetta, ce l'ho fatto No, questa no Bravo Salvatore!